Benvenuti su Voce Strumento Interiore, capitolo 4, capitolo degli esercizi, 4A. Abbiamo praticamente l'esercizio simile a quello precedente, ma con intervalli di apnee. Vi ricordate che abbiamo parlato di apnee? Cioè l'apnea è quando noi mandiamo le labbra a contatto, quindi in realtà non stiamo né inspirando né espirando, stiamo facendo un'apnea, cioè un freezing, un congelamento della nostra fase respiratoria. Quindi abbiamo visto il 12° esercizio, adesso vediamo il 13°, è simile all'altro, quindi noi teniamo un tempo di marcia, ok, abbiamo inserito la respirazione, ovviamente il nostro arresto costale, quindi abbiamo fatto la presa d'aria, allargato diametralmente l'arresto costale, poi abbiamo soffiato fuori l'aria intervallando i vari soffi d'aria con delle apnee in cui praticamente le labbra a contatto bloccavano e facevano il freezing. L'esercizio precedente è questo, sono molto utili, li potete anche unire. Quindi ad esempio, ok, inseriamo la respirazione. E qui abbiamo l'emissione fluida. Poi possiamo anche fare la respirazione con apnea. La stessa cosa vale se non volete usare l'aria, cominciamo a usare qualche suono, no? Quindi up, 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 up. Ok, lo potete quindi fare solo con la respirazione o farlo anche con una nota. Come vedete è una palestra bella e buona, cioè svilupperete molto la capacità di lavorare mantenendo un arresto costale inserito. È un allenamento per i vostri muscoli ovviamente, quindi se potrete sentire un po' di fastidio qua, insomma, perché i muscoli costali esterni, interni, i muscoli dorsali vengono chiamati a lavorare. Io noto che c'è molta difficoltà a installare l'arresto costale, soprattutto in allievi molto alti. Quindi se siete un tipo fisico alto e gracile, voi avrete magari più difficoltà di altri a mantenere l'arresto costale. Dovete lavorare, come dicevo il canto è una palestra perché la voce è uno strumento interiore, quindi la voce è qualcosa che si sviluppa e nel contempo si sviluppano respirazioni, muscolature, alcune che ci servono per cantare, quindi non abbiate timore perché anche se siete gracili sono muscolature quelle toraciche, intercostali esterni, interni, addominali, diaframma che è un muscolo interno, dorsali, muscoli del collo, posteriori, quindi le muscolature che poi voi usate, attivate quando cantate sono muscoli e quindi come tutti i muscoli si sviluppano, quindi non abbiate timore di esercitarvi a casa mezz'ora, un'ora al giorno perché più vi esercitate, ecco cosa servono le didattiche. È un po' superato il concetto dell'insegnante che fa fare soltanto la vocalizzi. Io tendo a fare magari un po' meno vocalizzi e studiare una canzone. In ogni caso, a cosa serve la didattica? A parte la vocalità, l'emissione, quindi l'ascolto della vostra voce, lo sviluppo dell'accettazione della vostra voce e quindi poter agire su di essa. La didattica serve perché mentre fate la didattica voi fate anche respirazione, fate anche postura, quindi è vero che sono noiose le didattiche, però vanno fatte e soprattutto mentre fate le didattiche che non sono particolarmente difficili, sono semplicemente vocali di solito, potete concentrarvi meglio sul vostro corpo. Quindi la didattica serve esattamente a questo, non è la cosa che cantate in sé, quanto concentrare la vostra attenzione sulle parti e i muscoli che lavorano mentre voi state emettendo e cantando quella didattica. Quindi massima attenzione al vostro corpo, alle parti operanti, che contribuiscono all'emissione perché siete degli atleti e quindi dovete sviluppare determinate muscolature.